Durante i mesi di lockdown molte persone hanno indubbiamente avuto a che fare con diverse paure. L'emergenza sanitaria, con le sue implicazioni negative, ha favorito l'accentuarsi del bruxismo negli individui già sofferenti e la nascita di nuovi casi tra chi non ne aveva mai sofferto. È stato registrato negli ultimi mesi infatti un incremento di oltre il 30% di richieste di apparecchi ortodontici per bruxismo. È stato inoltre registrato un incremento di fratture dentali e carie. La paura del Covid-19 è ancora purtroppo assolutamente presente e non possiamo dire che questo nefasto periodo ce lo siamo lasciati alle spalle. Tra le conseguenze dello stress c'è anche quella del bruxismo, che è un disturbo poco conosciuto e sottostimato, ma che in questi ultimi mesi ha aumentato notevolmente la sua incidenza nella popolazione. Il bruxismo consiste in uno sfregamento associato a un serramento involontario e violento dei denti delle due arcate, superiore e inferiore. Questo fenomeno talvolta può essere rumoroso e fastidioso, non tanto per chi lo esegue, che spesso lo fa senza rendersene conto, ma per chi gli sta vicino. È il cosiddetto sfregamento dei denti, che può avvenire sia di giorno che di notte. In questo caso, quando avviene durante il sonno, si manifesta frequentemente anche il classico rumore. Anche il semplice contatto dentale, quindi senza serramento o digrignamento, potrebbe rappresentare una forma iniziale di bruxismo. In condizioni normali di riposo, infatti, le due arcate dentarie non dovrebbero entrare in contatto e i muscoli masticatori dovrebbero essere rilassati. Anche un minimo contatto fra i denti fa sì che vi sia una contrazione di tale gruppo di muscoli ed espone l'individuo a un potenziale rischio di sviluppare il bruxismo vero e proprio in presenza di condizioni predisponenti, ad esempio stress e ansia. Il contatto dentale protratto è una condizione purtroppo inconsapevole, generalmente considerata come normale posizione di riposo della mandibola, ma non è così. Ciò che molti pazienti non sanno è che la posizione fisiologica di riposo della mandibola è a denti staccati e i muscoli masticatori rilassati, cioè senza alcuna tensione. A maggior ragione, anche durante il sonno, i denti non dovrebbero mai essere in contatto tra di loro. Invece, con il passare degli anni assistiamo a un progressivo incremento della frequenza di pazienti che dormono a denti stretti, con conseguenze negative oltre che sui denti, anche sui muscoli, articolazioni e sulla qualità del sonno e sulla capacità di recupero con il riposo. Per quanto riguarda le cause del bruxismo, si ritiene che siano prevalentemente di natura psicofisica, ansia, stress, rabbia, emozioni non espresse e un carattere aggressivo sono le principali alleate di questo fastidio. Si tratta di una serie di sensazioni che hanno necessità di trovare una valvola di sfogo, ma vengono represse, manifestandosi poi in questo modo. Ci sono anche delle cause di natura fisiologica, come i difetti di occlusione dentale e i disturbi del sonno. Ad influire su questa patologia anche l'assunzione di alcune sostanze, come ad esempio l'eccessiva caffeina, l'abuso di alcol o di sostanze stupefacenti. Cruciale è la capacità individuale di gestire lo stress e la sua resilienza. Lo stesso stimolo stressogeno viene gestito dagli individui in modo diverso, generando conseguenze diverse. Durante la fase del lockdown il bruxismo si è manifestato in maniera differente rispetto al suo solito. Abbiamo constatato due situazioni contrapposte. Alcune persone che ne soffrono grazie al nuovo stile di vita caratterizzato dallo smart working e dal riposo, da una vita frenetica, scandita in orari e ritmi meno frenetici, questi individui hanno accusato meno fastidi. Un aspetto assolutamente positivo che denota quanto lo stress quotidiano possa influire in modo prioritario su questo problema. Se da una parte il lockdown ha avuto l'effetto di alleggerire questi fastidi ad alcune persone, ad altre ha creato l'effetto completamente opposto. In tanti durante questi mesi hanno dovuto fare i conti con la perdita del lavoro, dei familiari colpiti dal coronavirus o anche con la paura di venire colpiti dal virus. Queste sensazioni di malessere psichico e di dolore hanno inevitabilmente comunque favorito l'accentuarsi del bruxismo nei confronti delle persone che già ne soffrivano. Ma non solo, proprio a causa dello stress emotivo sono stati registrati numerosi nuovi casi su persone che finora non avevano mai sofferto.
E naturalmente l'operazione di digrignamento può causare danni ai denti, il cui smalto può limarsi e assottigliarsi a causa delle continue sollecitazioni cui si trova sottoposto. Nei casi più gravi si può arrivare addirittura a esporre la dentina e a danneggiare il dente in profondità, alterandone al tempo stesso la sensibilità. Il bruxismo, se non trattato prontamente, infatti può portare alla scheggiatura, incrinature e perfino frattura dei denti. Da tenere in considerazione inoltre la possibile vanificazione di eventuali lavori odontoiatrici. Il digrignare o serrare i denti può comportare la rottura di otturazioni, faccette, corone, ponti in ceramica. Il bruxismo non provoca sollecitazioni e problemi solo a livello muscolare e dentario, ma anche a livello articolare. Il continuo digrignare o serrare i denti, difatti, può sollecitare eccessivamente le articolazioni temporomandibolari, portando a sua volta alla comparsa di dolori, rumori e click. A questo proposito è interessante notare che talvolta l'individuo può confondere il dolore articolare provocato dal bruxismo con il male all'orecchio. Infine, ricordiamo che il bruxismo notturno può anche influenzare negativamente la qualità del sonno. Un paziente che serra o digrigna i denti mentre dorme compromette la sua qualità del sonno, che risulta essere disturbato, frammentario, ma soprattutto non riposante e ristoratore. È come se andasse in palestra a fare esercizi di affaticamento dei muscoli, in questo caso dei muscoli masticatori, invece di dormire in completo rilassamento come sarebbe necessario. Specialmente durante il sonno i denti non devono mai entrare in contatto e tutti i muscoli masticatori e del volto devono essere rilassati. Va precisato tuttavia che per arrivare a questo tipo di danni più seri occorrono diversi anni. Per tale ragione quindi la diagnosi tempestiva è fondamentale. Come si diagnostica il bruxismo? Chi ne soffre difficilmente può rendersi conto da solo della presenza del bruxismo. Poiché il digrignamento dei denti può essere rumoroso, sono più frequentemente gli individui che stanno accanto a chi soffre di bruxismo ad accorgersi della presenza di questa parafunzione. Ad esempio, ci si può accorgere che il proprio partner digrigna i denti nel sonno. Tuttavia, questo non sempre avviene. Se il digrignamento dei denti non avviene in maniera rumorosa, o se le persone conviventi o a stretto contatto con chi presenta il bruxismo non si accorgono del problema, il più delle volte la diagnosi avviene di seguito a una visita odontoiatrica, magari eseguita anche per motivazioni del tutto diverse. L'occhio allenato del medico specialista infatti è in grado di individuare l'abrasione dei denti causata dal bruxismo, informandone di conseguenza il paziente. Come prevenire il bruxismo? Di solito le strategie di prevenzione includono metodi per la riduzione dello stress, come ascoltare la musica, fare un bagno caldo, fare attività fisica moderata e regolare, evitare alcolici e di bere caffè e tè dopo cena. Per quanto riguarda il trattamento, in realtà dal momento che non si tratta di una malattia, bensì, come ribadito più volte, di una parafunzione, non sarebbe propriamente corretto parlare di cura del bruxismo, sarebbe invece più opportuno parlare di rimedi o trattamenti per risolvere il bruxismo. Purtroppo a oggi non esiste un trattamento risolutivo che possa eliminare definitivamente dalla vita di un individuo la tendenza al digrignamento dei denti, ma si possono adottare delle strategie per prevenirne le conseguenze, in particolare a livello di denti, muscoli masticatori e articolazioni temporomandibolari. Più nel dettaglio, per preservare i denti dall'usura e evitare di sovraccaricare muscoli e articolazioni, si è soliti ricorrere all'uso del bite, che è una sorta di paradenti che si deve utilizzare solo durante il sonno per impedire il contatto fra i denti e il conseguente digrignamento. In caso di stress o sintomi ansiosi invece può essere utile ricorrere a tecniche di rilassamento. Naturalmente se si ha a che fare con ansia e disturbi emotivi, psicologici di natura patologica potrebbe essere necessario rivolgersi a figure specializzate come psicologi o psicoterapeuti. Il trattamento del bruxismo pertanto non è semplicissimo, poiché deve tenere in considerazione
tutti i fattori che possono averne contribuito all'origine, richiedendo talvolta quindi quello che può essere definito come un approccio multidisciplinare. Tutti i giorni comunque milioni di persone soffrono di disordini temporomandibolari senza saperlo. Questi non sono difficili da diagnosticare e possono essere curati, quindi è possibile tornare a vivere senza dolore. Grazie.